Siamo sempre qui a Como con il nostro torrentuccio vicino casa L'acqua simbolo di vita del tutto scorrere Ecco qua ho parcheggiato a bicicletta due giorni fa Qua invece ho parcheggiato la settimana scorsa Qua si è seduto uno che ha vinto 500 mila euro per lui Qua invece ho parcheggiato la bicicletta un mese e mezzo fa Era il 15 febbraio Sì quel giorno mi ricordo che c'era il sole No forse c'era la pioggia non mi ricordo Qua invece scorre dell'acqua Ecco questa acqua è la stessa acqua riciclata Quando ho parcheggiato la bicicletta là No ho parcheggiato là Vabbè non lo so comunque Qua mi sono seduto invece Cinque giorni fa avevo parcheggiato la bicicletta là Vabbè a bici adesso non lo so Ti piace che mi dici da bici E vabbè comunque ho parcheggiato la bicicletta là adesso E niente Ah scusate non vi ho fatto vedere il porto Non vi ho fatto vedere il porto perché non c'è Nettuno adesso Se ci fosse qualcuno ve lo dicevo E niente saluti Saluti da Francesco E vabbè la prossima volta vi faccio vedere la bicicletta Scusate saluto Eliana Ciao Eliana scusa non ti ho fatto vedere la bicicletta Ciao ah no No la bicicletta me sta a chiamare Un attimo che poi ve la presento Ciao